5, 4, 3, 2, 1. È un piaccettamento direte, cioè ogni sera, in Giuseppe Antonio, non ti via stella. Stasera in come abbiamo? È muda giocare. muda imparare. Ma senti, c'è muda? Due di squadre che sono voltati stasera. Accogliamo la squadra di Rossi, in cui Bartolomeo, Remy e Paolo che rappresentano il paese da Pieto. Buonasera. Buonasera. Allora, hanno giocato contro i turchini. I turchini stasera con noi sono Sofia, Dume e Federico. E li rappresentano i guardiani isolani. E ti giocato stasera, anche se sei conosciuti, qui da che ti sempre a radio, Mariangela Geronimi. Buonasera a tutti, ed è vero, io sempre a radio e sono io mica a radio, non io manco d'urto. E detta, boh. Che veniamo. Voltemi, la Pietinchi, allora una piccola parola, non a voi. Ma siamo da Pieto, un paese tanto lontano da Iaccio, e abbiamo deciso di fare una piccola squadra per partecipare alle missioni. E per passare una bella stonda. Per passare una capito tutto, bravi, complimenti. Sciaccavaneteli. Che espressivo, no? Che non fare. E ti da giocare contro i Guardiani Isolani. Allora, i Guardiani Isolani, una piccola parola. C'est una squadra d'amici, voilà, e venimi a partecipare per passare una bella stonda. E beh, stasera tu di squadra che hai capito tutto, eh? E allora li hanno capito tutto, si vedrà se li capiranno le domande perché noi abbiamo da giocare. Di sicuro, ma giocare a raffica. Allora, a raffica, veramente, ci la risponda il più presto possibile a 5 domande, più o meno facili. Rispondete bene, 20 punti, rispondete mica bene, un perdete in onda. Prima domanda. Chi gioco di carta gioca anche per di Alavena quando è di Marsiglia? A Scopa. Di Marsiglia? Ascoltate a fine della domanda, risposta valsa, no? Le tarot E lei di Alabane o Daro a scopa di un gioco che spazza. Continuiamo. Seconda domanda. Seconda domanda. Chi fiumi corri sotto i famosi ponti Spino a Cavallo? Quel fleuve coule sous le pont Spino a Cavallo? Britanese. In dove si trova? Sotto un ponte. Punto a cavallo. Una brava candidata che conosce tutte le risposte. Risposta buona, bravi. Lo Giovanni Sartineso. Continuiamo. Chi disegno animato ci conta la storia della famiglia Parr e di Elastic Girl? Su veniva di Ugo di Allora, un disegno animato che ci conta la storia della famiglia Parr e di Elastic Girl. E ti picciato ce la propone. Merci. Indestructible. Famille indestructible. Sei sicuro? Yeah. Presoe ou Bab. Mica possibile. Come sa che sto tutto? Sa tutto, sa tutto. Risposta buona, Guardiani isolani. Bon allora, Pietro, io le racconto come è appena i gerbelli, no? Ma orme così si navine. Perché se vuoi rispondere mica bene a questa domanda qui, poi ti parta, Allora, voi quantunque non era mica fatta apposta, Chi monti non ta comuna da Pietro e lo conosciuto per la picciata. Un godi. Sei sicuro o meno? No, Pergo. Risposta buona. E quanto misura?
quanto va Geial? Un poco più di 7 centimetri. 716. Ecco, anche da Sane. Ultima domanda di Saraffica. Che piccola repubblica che si trova tra le Marche in Francia e l'Emilia in Italia è conosciuta per il suo Gran Premio Auto? I Rossi. Saint-Marin. Risposta buona, A Serenissima Repubblica di San Marino, Giugu, Stato indipendente di 33.000 abitanti e il terzo più piccolo Stato d'Europa dopo il Vaticano e Monaco e il 5° al mondo. Di noi la più vecchia Repubblica al mondo con un sistema costituzionale che data di il XVI secolo. Parità, 40 punti. Complimenti, allez. Sciacamanetti, ma poi di far cambiare le cose qua, varia via. Varia via, allora veramente, una domanda, 3 risposte possibili. Per ognuna di queste domande, Mariangela va davanti 3 proposte, rispondete bene, 20 punti per la ragnessa presi, rispondete mica bene, regaletti 20 punti all'altra squadra. Allora, pilete il vostro tempo, avete 20 E secondi. poi di tutta maniera, se non siete mica sicuri, potete domandare a Iso e al pubblico. Perché stasera abbiamo un pubblico che mi pare eccezionale. Allora, vi potete sciaccamanare. Allora, se c'è qualche sia che conosce la risposta e che non sono mica sicuri, fate cucù, così qua a mano e dopo va lontano e appena bene. E in più di questo, se voi rispondete, potete vincere un regalo regalato dai nostri partenari. Siamo pronti? Prima domanda. In un 1950, che paese è decorato di l'Ordine dell'Armata per la sua azione nella Seconda Guerra Mondiale? Allora, Ota, Sermano, Olivia. En 1950, quel village fut décoré de l'Ordre de l'Armée pour son action de résistance? Ota, Sermano, Olivia. Lévia, no? Livia. Lévia. Eh ben, il risposta buona. J'aurais dû autant. Allora, nel 1950, tutto il paese di Libia è stato decorato. I capi del paese avevano affinato i tedeschi in Libia nel 1943 e hanno permesso una vittoria importante nella liberazione di Corsica. Ecco, tocca a voi, la Pietinchi. Seconda domanda. A Quebec, chi vuole dire espressioni il tombe des pots de lièvre? Allora, O in culo accento, volevi faccio un freddo. C'è tabernac. Faccio un freddo che si secca. Fa la dantaneve o è un cacciatore di valore. Que signifie l'expression québécoise il tombe des pots de lièvre? Il fait très froid, il neige beaucoup, c'est un grand chasseur. Neve, no? Voi mi dite? Beaucoup de neige. Il Pas la neige neve. Gli- fa la dante neve. Ma sapete chi può domandare, se avete un dubito, se Siete ci sicuri? sono quebecchiani, quebecoisi, Ma mi si pare... Gli- Sono sicuro, Canadi. gli- Ah, bon, ben allora. Mi daremo, Speriamo. Risposta a Pietinca. Tutta e 3 sicuri. Ma È un bello paese a Pietro. Risposta buona, Allora, di un'espressione che viene dai fiocchi davanti che si assomigliano ai belli levre, Ecco. ma non piacciono mica un capo. Ultimo ai turchini. Terza domanda. In che città americana, quella piace a Sofì, si svolge l'azione di serie Grey's Anatomy? Allora, in Seattle, in New York o in San Francisco? Seattle. Manco tempo di dire la domanda. Seattle. Risposta buona. Seattle Grace Hospital. E di bene che davano qui, dottor Mamura, un nuovo ospedale da Iaccio. Se non avevamo bene buono, saremmo sicuri. E infine, Assicurati. Saremmo assicurati. Se lo apre. Ultima domanda di Savaria Via, Pai Rossi.
ao largo di che rinadio si trova o batteto affondato Niagara? Allora, si trova in Laura, in Calzarello o in Santa Monza. Au large de quelle Allora, qui plage? se non sapete mica Au domandate a un Niagara. giochiere. PMU Joker. Un pia de mica Allora, risichi, hanno vi la dico domandato- un pia de mica. Ma hanno domandato Ah. l'aiuto di un giocere. Allora, in do pubblico, qual è che si vuole sacrificare? Qual è che sa? Ale, Chi squadra. a un peggio avete da vincere un regalo, dunque... Qual è che sa? Ale, un lume ha da scegliere qualche sia, aspettate, sta da firmare non da qualche sia. Ogui. E un lume Piedi di smartphone, Aua! E Allora, va scelto. Un lume in di tedia. Ecco, fatemi un po' di piazza. Allora, monsieur, siete bene qui stasera? Oui, c'est mes verres. Come vi chiamate? Jean-Luc, Jean-Luc. Alors, Indoviniti? Dalat. Ah, bene, a Pietra. allora, biramento a domanda. Ao largo di Ghirinadio si trova o atelo affondato Niagara. Laura, Calzarello o Santa Monza. Santa Manza. Santa Monza. Con noi pensiamo a Santa Monza. Anche voi? E Allora, tra all'attesa Piettin chi sono da consenti. Ma cioè, sapere che risposta è. Ma di allora, Santa Monza, tra me due siete d'accordo? Tra squadra e Jean-Luc. e La tesi per Piettin che... No, risposta valsa. Era Calzarino. Era Calzarello. Ma chaque maniera Jean-Luc comunque. Si è vinto un regalo e ha provato di rispondere. Allora, qui mi dispiace, ma è arrivato come un Niagara, è stata una caduta, come la caduta di un Niagara, questo è sicuro. Allora, chi era un Niagara? Era un battello che trasportava sigarette in contrabbando. Fu lasciato qui e affondato dalla marina con un borso di trascina ed era in un 1983. Dunque, non si sa mai, se andate a nuda o largo di Calzarello, tanto vi potete trovare anche un pacchetto di sigarette. D'altronde, la canzone di volta che si chiamava Sigarette le maglie lasciate gola, tanto meglio per quello che l'ha da trovare. Stasera mi posso anche stare di fumare, un altro pacchetto manco lo voglio comprare, eccetera, eccetera. Bravo Mario, chaque manetti là. E dopo passava via, 40 punti rossi, bravi, ma sono in testi i turchini con 100 punti, complimenti. Ma qua, di cui dà appena la petinca, ma giocare a sfida. No Mario, sarà sempre prima Ma giugno. sicuro? Allora, passa sfida, abbiamo spiegato, è semplice. È un screno di verità che diretta a noi che decide di approva. E secondo ciò che lo decidi, sapremo chi fa. La domanda prima di tutto, un capitano o una capitana di raggiungerci qui. Allora, Sofì vas-y, è parti. e Bartolomeo, Sciacamanetti. Piazzetti qui. E Marianne, che mi fa? Allora, abbiamo da incoraggiare lo screno, perché lo screno ha bisogno di noi. Allora, le moda a Oia di giocare con noi appena. Ai! Screno! Allora, su screno va scelto immagine a chiarire. Allora, immagine a chiarire è semplice. Ci sarà un'immagine, in due si vede poche mica in prima, e poco a poco, 20 secondi dopo, e ben ti da avere che l'immagine si schiarisce. Quando voi ti trovi, vi direte verso la vostra squadra, domandate di picchiare non tu vunzo e vi potete vincere i punti. Ma se voi rispondete mica bene, i regalate questi punti. Siete pronti? Avete una minuta e mi domanda a screno di mandarci l'immagine. Ecco, si vede poche mica e che ce la trova? Che città è? Allora, prendete il vostro tempo. Casomai
casomai volete aiutare i vostri capitani o anche il pubblico, aiutate. Allora, i primi 20 secondi hanno principiato. Ma che città? Ah bon, on vede mica Flo. Oh. Allora io non la so, è perché una città per di mare, eh? Attenti, se da schiarisce, oh. Ah, Un poco di più. io la so. Io vedo bombo. E un buon momento. Allora, Bartolomeo. Bartolomeo, a 40 secondi, a che città pensi? Una città per di mare, questo è sicuro, eh? Penso. Beh, non ho giù d'idea. Ah. Allora, qui forse avrete un'idea. E Allora, San Fiorenzo. Sofia ci sono Eh oui, Fiorenzo. San Siete già accudati per fare la vista. Yeah. A Porto Latino. Allora, Oscreno, sta a fare o no? San Fiorenzo, risposta buona. San Fiorenzo, 53 secondi, bravi. Potete la vostra quasi piazza. cittadella, che si riconosce tra altri. Ah, ma è bello San Fiorenzo. 40 punti sempre, i rossi. Ma siete in testi con 130 punti, complimenti. Andiamo a approfittare per fare un po' di ducciati. Stasera in pubblico avremo le Petit Opéra. Sono venuti numerosi anche. Stasera mi da accogliere l'Orchidée Sauvage, les danses du monde qui. Penso che sarà ora di ricordare qui, E poi si pulerà in con Chapagappo. Ma cade anche a me. Allora, passo a Chapagappo, ci vuole trovare in quattro indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma stu capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. E perché segui potete proporre senza perdere punti. Ascoltiamo sul primo indizio. Ascoltate, figlia di Uscreno, che torna già da essere un piccolo indizio che si dava bene poco a poco. Per 60 punti. Poca gente, sa, ma se tu fossi stato francese Indiana Jones, forse sarebbe stato io. Da giovane mi sono ingaggiato in una resistenza e le forze francesi liberi. Peu de gens le savent, mais si Indiana Jones avait été français, ce serait probablement moi. Très jeune, je me suis engagé dans la résistance et les forces françaises libres. Giovanni Nigoli. Giovanni Nigoli. C'è l'idea, ma no, risposta valsa. Secondo indizio per 50 punti. Nato in Chalon-sur-Saône, un paese divino, sono sbarcato in Corsica per bultula a Dara, ma mica solo a Dara e vigne. Era una passione di investigare, di scavare, che di sotto Dara che le si trovano le nostre righe. Che mi dite? Jean Moulin. Jean Moulin. Alors, ok, bon, on va dire française. Né à Chalon-sur-Saône, dans une ville de vin. J'ai débarqué en Corse pour remuer la terre. Et pas seulement celle des vignes. Fouiller, c'est ma passion, car dans la terre, on retrouve notre passé. O le nostre righe. Perché ha pensato, gratte la terre, moulin, grano, no? No, perché c'è qua. Trovate Ah, a Zumia. Io no, ma ci vuole di no, a sta a Sante. No, è lo stesso Rugione, allora. Ah, perché mica. Ma Ma non è mica Edo. Risposta valsa, no? C'è l'idea. Su terzo indizio fa 40 punti. Di Agorziga ne sono stato innamorato. La giuzuta scopra e fa la scopra. E appena parve di me che canta un bel giorno ha cantato Sintinedi. Ha giù palisato che Agorziga era abitata da sempre. La Corse a été un grand amour. J'ai aimé la découvrir et la faire découvrir. C'est un peu grâce à moi que quand au Popologour soit chanté Sintinedi, j'ai pu prouver que la Corse était habitée depuis des temps immémoriaux. C'est un historien. C'est parti dans ici, on joue plus du tout. N'était mieux qu'on a une idée. Mais pas ditemi mica punti, volete picchiare? E un uomo di storia. Allez. Tu la picchietti. Picchiello. E poi? E poi. Puliti. Pediti in onda. allora, l'ultimo indizio per 30 punti.
So all'origine di scoperte di Vilidosa, Cucuruzzo, Aradio, Fogge, un Indiana Jones moderno, insomma. Ma soprattutto sono stato un stimolo per la ricerca archeologica in Corsica. Je suis à l'origine des découvertes de Filitosa, Cucuruzzo, Aradio o Foce. Un Indiana Jones des temps modernes. Et surtout, j'ai donné l'impulsion à la recherche archéologique en Corse. Come lo parlava francese. Ad alledia un'epoca di voli, di ciucciadi. Non cerca Google. Avete mica un'idea? Volete cercare? Mugel. Ni mulla. Allora, Allora, quello che ha scopra. scoperto Cucuruzzo. Qual è Roscreno? Era Roger Grosjean. Ah, no. Roger Grosjean, è archeologo che ha fatto tanto bell'isola, né? Piloto di ghiaccia, si ingaggia in da resistenza NFFL e combatte i nazi con gli inglesi. Comincia a interessarsi all'archeologia dopo la guerra e entra a USNRS che lo manda in Corsica in 1954. Lavora a Nantausito e Vilidosa con la famiglia Gesari, ma ha scoperto tant'altri, né? Cucuruzzo, Aradio, Foggia, eccetera. Si può dire che è stato il primo motore Grosjean di ricerca archeologica in Corsica. Se ne è morto giovane in 1975 e di Berra che per via di Elu e di sue ricerche che avremo, si può sentire di noi cantare questa magnifica canzone Sentinedi, cantata da Cantavolo Corso. Ecco, Radio Federico dice hai un tippetto. Un tippetto, sicuro, coraggioso, intelligente, interessante, interessato dalla storia di un nostro paese. E beh, si missione, si non para sempre di più. E dopo su Sciapagapo, come annunda, 40 punti, bravi, Pai Rossi, sempre in tesi, Durchini, 130 punti. Ma compie in canzone, ma può di tirare un velo di melodia. Allora, su velo di melodia. Ogni ascolterà buona, volete pilare 10 punti, ma se voi rispondete mica bene, regalate 10 punti all'altra squadra. E per questo qui, prima di picchiare, riflettete a un nome della canzone, ma di no a un nome dell'artista. Siamo pronti? E aspettate, avvicinare i giovani, a me mi piacciono i giovani. Ma a mezzo alla piettina, che carci in a pietto, carci poi a mezzo petto. Ah no. Come Mariange. Mica è donne. Mo scambiati. Aspettate prima di giocare, aspettate, andiamo qualcosa. Che ci volete dire, Paul? Nulla. Ma che faccio? Se Mariange. Allora, spiegatemi perché ci vuole spicchetti per ascoltare canzoni. Perché io ascolto meglio gli specchietti. Allora, ascoltiamo il primo ritaglio. Hai capito perché hai messo i specchietti? Allora, c'est Gilbert Montagnier. C'est qui Noir c'est noir, Johnny Hallyday. Allora, la gente les par là. Qui me dit? Noir c'est noir, Johnny Hallyday. Il n'y a plus d'espoir. Oui, il n'y a plus d'espoir pour Ah, les pour nous, on est rattraper, cuits. c'est sûr. On est cuits. Allez. allora adesso agoniscite, Attenti, picchiate in furia. Yeah. Ascoltati. Ha risposto Paul. Suonate l'ugorno e tutto il popolo gorzo. Di sicuro. Risposta buona, yeah. Qui Susi era un film di Prima Drinka. Ascoltate, c'è la retroalo. Sì, è un nome di un film. Oh, allora, qui di chi ha cantano è il titolo della canzone. It's probably me. Allora, E Sting. It's probably me. Probably me. E Sting. Sting. Uh-huh. Ma non è mica solo, lei è tu l'altro. Non è mica solo.
No, sti che conti con qualche sia. Qualche sia chi sono Il i folio guidati. complet. On va trop. Clapton. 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 It's probably me, but that's probably the good answer. Yes! Ehi, risposta buona. E un film era L'arme fatale. Hein? Le troisième, l'arme fatale 3. E Hein. Udart. Ah, io questa qui per l'appetito, che ascoltetti. Oh, cazzo che Jeremy, eh? Società. E oggi già Gravona. Chi canta? Società. Risposta buona, yeah. La via muetta a noi, a nostra squadra. Bon, prima di ascoltare la prossima, Marianne, venite a cantare a me per piacere. Andate a scena, vi aspetto. Venite qui perché prima di ascoltare su Rita, mi piacerebbe che voi mi assicurate una piazza accanto a voi. Venite a cantare a me. L'ascoltiamo. Un grand bonheur qui prend sa place. Des ennuis, des chagrins, des passes. Dans ses bras, qui me prend dans ses bras, qui me passe je vois Allora, che mi dite? Oh! C'est nous qui avons tué. Alors, Qual è capicciato? Et io. Yeah. Scusa. Che mi dite? La vie en rose Edith Piaf. d'Edith Piaf. Yeah, era sta affare, Era yeah. ciula. Ma chi mica ci c'è? hai domandato. Ah, che hai domandato, scusa. Ce l'ha cantata. Allez. Ah, se volete, potete godere un comego dans la scène. allora gulate gu. Yeah, Con amica. voi, contenti. Yeah. Allez, andate gu. Allora, siete pronti? Siete pronti? Allez, venite, allez. Attends. Yeah. Allez, cantiamo da qui, allez. Allez, siete pronti? Allez. Ascoltiamo. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit d'amour, les mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, une part de bonheur, dont je ne connais la cause. Risposta buona! La Piettin, tipo, sono in prima linea per fare bestialità. Hey. E dopo avete tirato su Vilu. 70 punti, i rossi, bravi. I zapiantoni di stasera sono i Durchini con 150 punti, bravi. Ma un vinivetti, non ha perso stasera. Regali per tutti. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogaz a cui creazione profumata di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri joker che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Oh, da qui a poco ritroverete un utiziale, ma stasera noi abbiamo accolto due squadre magnifiche. Due belle squadre che noi ringraziamo. Ringraziamo queste due belle squadre e un pubblico meraviglioso stasera. Allora voi, se volete venire qui per giocare o per essere un pubblico e per campare, non c'è che una fare a fare. Anche per badare, per fare un slow, è semplice. Sapientoni per tutti i qui. E tocca ringraziare, Marianne, a ringraziare per tutto ciò che voi avete qui. Sapete. Ci avete rida. Ci imparate assai, ma siete più con una Sapientoni, siete una teatrina di prima drinka. In cui voi stasera abbiamo assai giocato. Ma abbiamo comunque imparato. Ma soprattutto ci siamo. Campa. Sì, ringraziare la